lateral position, fondamentale il posizionamento corretto di tutto il cingolo scapolo-omerale con attivazione e spinta in abbassamento. Sollevamento del bacino, allineamento del bacino al resto della catena. Parto col primo esercizio che è il lateral crunch. L'apertura forbice, quindi scissor. L'inverse crunch, sollevamento e rotazione del bacino. Martial straps. Dynamic lateral plank.